Bentrovati cari amici, Teleregione Sardegna, 37 gradi e mezzo ancora ad Oristano per parlare ancora di dislessia. Quindi la Sardegna, dottoressa, abbiamo detto che anche nella provincia di Oristano purtroppo il problema è abbastanza è notevole, ci sono molti casi, ma in Sardegna in particolare com'è questo fenomeno? Allora, anche in Sardegna, così come nel resto d'Italia, ci sono sicuramente tantissimi casi, alcuni dei quali per la maggioranza non sono certificati. Per, Chiedo scusa, ma perché non sono certificati? Perché perché c'è non si ancora questa sa. sorta di ritrosia mentale da parte di qualcuno a Perché magari dire questo problema viene facilmente confuso con pigrizia, distrazione, esuberanza, lentezza. Magari arriviamo al limite che il ragazzino si ritira da scuola perché è esausto e poi non lo scopriamo neanche mai. E questo, poi se mi ci sono consente, è un anche... fallimento da parte dell'istituzione scolastica? Purtroppo sì, però diciamo che ora si sta appunto, come forse già ho detto, con la formazione si sta tentando, con la strada della formazione, di intensificare al più possibile, anche perché essendo un fenomeno così diffuso è obbligatorio insomma essere formati per lavorare insieme a questi ragazzi. Certo, ma c'è ha diritto ad un insegnante di sostegno, No, ragazzi? assolutamente no. La legge 104 non è valida per chi è dislessico, perché chi è dislessico riesce con gli strumenti compensativi e con le misure dispensative a lavorare tranquillamente, cioè non ha nessuna necessità dell'insegnante di sostegno, perché l'insegnante di sostegno viene dato a chi ha problemi di altra natura, diciamo anche tranquillamente più gravi, ecco, di natura cognitiva o altro, quindi l'insegnante di sostegno non va, Non è previsto, no, insomma. assolutamente no. La situazione, tornando al discorso della Sardegna, c'è da dire anche a livello di Associazione Italiana Dislessia, la Sardegna fino a pochissimo tempo fa era completamente gestita da una persona che è la signora Antonietta Giau di Nuoro, che ha gestito l'associazione qui in Sardegna praticamente da sola per tutti gli anni, per 10 anni. Solo adesso, da un anno o due, lei sta delegando, quindi la nostra coordinatrice, persone come me per Oristano, oppure la signora Carla Rocchi per Olbia, insomma, per ogni provincia, perché sta diventando una cosa talmente pesante che lei giustamente non ce l'ha, ma per lungo periodo ha gestito tutto la signora Giau, che adesso appunto è noi la consideriamo la nostra coordinatrice, ecco. E tramite lei appunto si è instaurata questa rete, per cui ecco, noi facciamo del nostro meglio per... Esiste anche un sito relativo. Assolutamente sì, c'è il sito dell'Associazione Italiana Dislessia, dove si può trovare qualsiasi tipo di informazione e sulla problematica, poi si può trovare, ecco, anche il nostro indirizzo, cioè per ogni regione, per ogni provincia c'è tutto, tutte le attività che l'AID svolge su tutto il territorio nazionale, facciamo diversi convegni, diverse formazioni, perché abbiamo anche diversi formatori anche in Sardegna, tra i quali anch'io lavoro su questo campo. Quindi l'AID forma delle persone che poi formeranno poi gli insegnanti e i genitori, ecco, quindi sul sito comunque chi ha qualche problema può vedere tantissime cose, trovare dei numeri di telefono ai quali può rivolgersi per saperne di più. C'è proprio tutto, anche sulla normativa, sui libri digitali, sugli strumenti compensativi, ecco. Tra l'altro, uno degli aspetti che bisogna evidenziare è che fino a brevissimo tempo, fino all'anno scorso, se non ricordo male, non esisteva a livello legislativo niente che tutelasse queste persone che hanno appunto la difficoltà della dislessia, disgrafia, discalculia, come diceva la dottoressa. Ecco, quindi
è stata promossa una legge, oggi c'è una legge, che cosa prevede, cosa dice questa legge? Allora, la legge che finalmente è stata approvata il 29 settembre è la legge 170 ed è stata fortemente voluta da noi, devo dire soprattutto da noi genitori dell'AID, da tutta l'associazione in toto proprio, perché è necessario che i ragazzi che hanno questi disturbi specifici vengano assolutamente tutelati, cioè non possiamo pensare che un ragazzo che ha necessità per esempio di un computer per imparare possa improvvisamente cioè trovarsi senza il suo strumento perché qualcuno non è d'accordo. Quindi un sostegno anche di natura Assolutamente economica, chi non è in grado di acquistare da solo un ausilio di questo tipo? No, questo per il momento no, però la legge prevede innanzitutto che vengano riconosciuti questi disturbi, cioè i ragazzi che hanno una certificazione di disturbo specifico di apprendimento hanno diritto all'uso degli strumenti compensativi in classe durante gli esami di Stato. Questo è molto importante perché cioè poi in finale, insomma, questa è la conclusione del ciclo di studi, sono esami di Stato, quindi è necessaria la tutela. Prevede una formazione degli insegnanti nelle scuole e infatti lo Stato si impegna a dare una sostanziosa cifra che speriamo venga comunque data per la formazione appunto nelle scuole a tutti i livelli. Oltre a questo la legge prevede anche una sorta di aiuto appunto ai genitori dal punto di vista per esempio lavorativo. Un genitore può chiedere qualche ora di permesso per sostenere appunto i figli. È una legge che ancora presenta delle carenze, delle mancanze, no? Però diciamo che si sta facendo di tutto per migliorarla. Ecco, lo sforzo noi l'abbiamo visto già prima che questa venisse approvata e adesso speriamo insomma, che portino avanti il tutto. Comunque la legge è approvata, quindi chi è dislessico certificato è tutelato dalla legge. Cioè un genitore che ha un figlio dislessico porta la diagnosi del figlio a scuola e quindi da quel momento in poi questo ragazzo ha una tutela legale, ecco, sulla sua problematica, va tutelato il suo modo diverso, ecco, di apprendere, tutto qui. E finalmente il legislatore si è reso conto che era necessario tutelare questi ragazzi con i problemi di dislessia e dotarli di strumenti compensativi, come ha spiegato molto bene la dottoressa Dall'Argine. Ma mi preme terminare questa puntata di 37 gradi e mezzo ribadendo un concetto estremamente importante. Un ragazzo dislessico non ha necessità di assumere dei farmaci perché non è un ragazzo malato, ha semplicemente dei tempi diversi, un modo diverso di apprendere. L'ha specificato molto bene, ribadisco, la dottoressa Dall'Argine: esistono medici, ingegneri, professionisti e quant'altre figure che operano tranquillamente nella società e che hanno avuto e hanno questo problema del quale, perché non è una patologia, non si guarisce, si è così e basta, si vive in un altro modo. Ecco, quindi sviluppano tranquillamente una vita di relazione esattamente normale come chiunque altro. Dottoressa Dall'Argine, 30 secondi per concludere. Allora, io concluderei semplicemente dicendo appunto che le scuole facciano il possibile per formare appunto i loro insegnanti, che i genitori che hanno anche un minimo sospetto possano in qualche modo rivolgersi a noi per avere tutte le informazioni che possono aiutarli a capire se esiste o se non esiste appunto un problema del genere, perché lo scopo che noi abbiamo e come associazione dislessia e come genitori anche, quello appunto di rendere la vita di questi ragazzi il più facile possibile. Ecco, questo è il nostro obiettivo, quello di consentirgli una vita normale, aiutandoli. Esatto, semplicemente questo. Bene, e con questo io concludo. Abbiamo parlato con la dottoressa Patrizia Dall'Argine, che è una pedagogista e responsabile della sezione di Oristano dell'AID, Associazione Italiana Dislessici.
di questo problema che forse era poco conosciuto o se ne parlava poco per una sorta di ritrosia, come spesso accade o accadeva nelle nostre società.